Ragazzi buonasera, benvenuti più dentro! Spera applauso e spottano, eh! Bravi, bravi, bravi! Poi salutiamo! Ovviamente lo dallo della parte, il suono del lato, eh! Ok, allora a questo punto, ogni cavaliere saluta la propria dama! Buonasera, buonasera! E adesso papà le dame, dame, salutando il proprio cavaliere, eh! Ehi, manchiamo, dimasciate la colla, che superi vero! Grandi sciogliari! A presto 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 A presto